Sostanze nocive nelle acque di scarico del canale di Fosso Imperatore, con conseguente problema di inquinamento. Il consorzio di bonifica del Sarno ha provveduto a revocare i nulla osta idraulici di scarico rilasciati nel 2013 ad una società, Italorto Fine Food, e quello rilasciato nel 2002 ad Agro Invest, poi volturato in capo al comune di Nocera Inferiore nel 2012. I risultati delle analisi di laboratorio delle acque di scarico della zona industriale nocerina non lasciano spazio a dubbi. Attraverso la consulenza ambientale del biologo Alfredo Amato, il consorzio di bonifica ha infatti accertato il superamento di limiti massimi previsti per legge di ben 8 parametri fisici e biochimici: colore, odore, solidi sospesi totali, BOD5, COD, azoto ammoniacale, azoto nitrico ed Escherichia coli nelle acque di scarico per il primo caso. Nella zona immediatamente a valle dello scarico poi è stata appurata la presenza, lo scorso agosto in particolare, di fanghi maleodoranti di colore rossastro, indice di scarti di lavorazione del pomodoro. L'amministrazione consortile, come si diceva, ha revocato il nulla osta idraulico anche allo scarico dello stesso canale rilasciato ad Agroinvest nel 2002, volturato poi al comune di Nocera Inferiore con deliberazione commissariale nel febbraio 2012. In questo caso è stato accertato il superamento dei limiti per 7 parametri fisici e biochimici: BOD5, COD, cloruri, azoto nitrico, idrocarburi totali, tensioattivi totali ed Escherichia coli nelle acque di scarico. Nel luglio scorso, in questo caso, furono rilevati fanghi neri di cattivo odore, il cambio di colore in blu delle acque di scarico e lo sversamento di acque di scarico biancastre proprio giovedì scorso. I prelievi allo scarico del comune di Nocera Inferiore sono stati effettuati sia di giorno che di notte alla presenza dell'assessore del comune di San Valentino Torio, Giancarlo Baselice, del funzionario dell'ente parco regionale del fiume Sarno, Mario Minoliti, e del direttore dell'area tecnica del consorzio di bonifica, Bruno Carloni.